Easy Go Si Guarda laggiù, sono i Jerry Non possiamo aiutarli Ci sono soldati ovunque Non possiamo abbandonarli Li uccideranno Ok, andiamo Ehi tu È un errore Sono un umano Voglio tornare a casa Mia moglie mi aspetta e dobbiamo... Dobbiamo controllare tutti i civili No, no, mi prego Androni per cazzo Non muoversi E tu da dove cazzo sbuchi? Cara! Davanti, di qua Dovremo essere forti Vedranno che non abbiamo paura Forse un giorno capiranno di aver sbagliato Forza, dentro, subito Forza un giorno capiranno di aver sbagliato Arribano, arribano! Arribano! Vedranno che non ci faccia Unio capiranno di aver sbagliato Sì. Sì.